Music please La speranza è l'ultima a morire È l'ultima a morire ma comunque muore Grazie per i contributi mio caro lavoratore Se introduco gli ospiti che sono arrivati con i miei versi improvvisati Inizio da gnecchi ma ci conviene diventare vecchi Se da gnecchi passo a noci di notte sento le voci Le voci che dicono non avrai mai la pensione Inutile che continui a lavorare coglione Se da gnecchi passo a fa tutto Non è che ho l'acqua e la gola Intorno alla gola c'è uno struzzo Sì, sta per iniziare la trasmissione Ecco questa è la mia opinione Sì, inizia la trasmissione Chissà se durante la vecchiaia avremo un bastone Yes Valesse, valesse con il nostro rap Grazie grande, hai fatto una sintesi meravigliosa Nessuno avrebbe potuto farla così bene La pensione si prende quando si muore È d'accordo Fatuzzo su questo?